Ad Alpette c'ho sonato 5 volte e più sfigato a 6 volte 5 volte, una o nessuno. Ad Alpette cagli duro. Ad Alpette a sapru sapru. Io ad Alpette mi pento. Ad Alpette si suona con tipo il disc. Ad Alpette piove sempre. Però c'è la sarsiccia. Scusa Alpette. Leee. Che c'ho le gengive leee. No, no, no. Che c'ho finata.